forse io non sono stata mai non sono stata per troppo tempo ha portato la bandiera il legionario delle glorie ignote rubando demoni al deserto e alla sabbia il pianto io su una sedia vuota ne contavo i passi cento passi all'ombra di un muro di spine senza rose cento passi sulle agavi del primo fiore cento passi sul calendario sotto la pietra segreta e nera su una sedia vuota io contavo i passi soltanto cento passi e non mettevo più le ne sui miei calcagni memoria di un'altra vita ad essi muta muta così mi trovò la cantadora madre di quelle ossa su cento passi sparse e nel suo grembo mi ricompose e mi accorciò i capelli perché liberi fossero i capezzoli di vederla a proto fiume che si merita in mare mi ripresi un dolore nascosto sotto quella pietra segreta e nera urlarono i pugni nella terra e implorai la madre ancora per chiedere ad esso il dove senza misericordia mi ha urlato me lo svelò quel dove quel nord proprio in quelle mie mani colme nascosto piano tornai a respirare piano il tempo forse io non sono stata mai non sono stata come io da allora fui